La prima lettera di Giovanni è un messaggio veramente pratico, però è un messaggio rivolto ai credenti. Per questo noi abbiamo affermato: io appartengo a Gesù. Quindi questo messaggio è per me e per noi. Amen. Questa lettera mette in guardia i credenti, i servi di Gesù, i discepoli di Gesù, contro i pericoli delle false dottrine. E Giovanni esorta a noi credenti a vivere in obbedienza a questa parola, la parola di Dio. Quindi io devo essere consapevole che il Signore sta dando a noi cristiani un allerta. C'è un segno rosso che noi dobbiamo essere attenti. E questo segno sono le false dottrine. L'obiettivo di Giovanni, possiamo dire che il tema principale di tutta la lettera è la comunione con Dio Padre e con il suo Figlio Gesù Cristo. Come io, come cristiano, posso avere piena comunione con Dio Padre, con Gesù, con lo Spirito Santo. Come può essere la mia vita di un peccatore, ma connesso a Gesù. Come noi già abbiamo visto in altri testi, per esempio Giovanni capitolo 15, quando parla della vite, che noi siamo i rami connessi a Gesù per poter fruttificare. Ma qui Giovanni sta mettendo una tematica molto importante per noi, un allerta di come noi possiamo vivere questa vita e essere attenti a quelle proposte che vengono a noi. La lettera è scritta dall'Apostolo Giovanni, intanto il nome dell'autore non la troviamo nella lettera. La lettera non contiene alcune indicazioni circa l'identità o la località in cui vivevano i lettori, se non il fatto che essi erano credenti. Há uma ipótese que i destinatari vivessero nella provincia romana dell'Asia, oggi la regione del paese che noi conosciamo, la Turchia. I lettori si trovano a dover affrontare falsi insegnamenti, che Giovanni definisce come insegnamenti degli anticristi, quelli che sono contro Gesù. Uno di questi insegnamenti era l'ignosticismo. Predicavano il dualismo che opera una netta distinzione fra le cose materiali e le cose spirituali. Per questo è venuta quella espressione che noi molto conosciamo nella lingua italiana, il sacro e il profano. Quindi separazione tra il materiale e lo spirituale. Questo è il pensamento di questi gnostici. Un altro esilio, un altro falso insegnamento era il docetismo. E cosa predicavano i doceti? Che l'umanità di Gesù non era reale, che il suo corpo fisico fosse pura apparenza. E Giovanni scrisse questa lettera esattamente per combattere principalmente queste due false dottrine. I destinatari, è evidente che i primi destinatari i lettori erano i credenti di quel periodo, ma i destinatari siamo anche noi oggi, nel secolo XXI. Questa lettera è arrivata a noi e lui voleva presentare avvertimenti e istruzioni utili per tutta la Chiesa di Gesù. La data che è stata scritta, molto probabile che sia scritta tra l'anno 60 e l'anno 65 d.C. Per questo io vi invito a leggere il primo paragrafo o la prima pericope del testo, che va
dal capitolo 1, versetto 1, al capitolo 2, versetto 2. A volte quando noi prendiamo un testo così che oltrepassa un capitolo, pensiamo, ma será che il pastore non è sbagliato? No, perché? Questa divisione che noi abbiamo oggi, di capitoli e versetti, non c'era fino al 1227, quando un inglese chiamato Stephen Langston ha diviso la Vulgata, che era una versione dalla traduzione ebraica e greca, ha diviso in capitoli. E dopo il 1551 un francese, che anche lui è sbagliato, non solo l'inglese, tutti e due hanno sbagliato in questa divisione, ha diviso in versetti. Però non hanno rispettato i paragrafi, non hanno rispettato le pericope della Bibbia in ebraico e in greco, l'Antico Testamento e il Nuovo Testamento. Per questo noi troviamo dei paragrafi che oltrepassano il capitolo, o a volte c'è un pezzo in un capitolo e l'altro pezzo nell'altro capitolo. Ma importante per la nostra comprensione è vedere sempre il testo completo, perché il testo racchiude il pensamento che l'autore voleva trasmettere per noi. E per questo possiamo dire che la forma di trasmissione che l'autore voleva, quella ci insegna l'insegnamento che Dio vuole per noi. Quindi il primo paragrafo di questa lettera va fino al versetto 2 del capitolo 2. Io vorrei leggere insieme a voi, io leggo i primi versetti e voi leggete i successivi, ok? I padri stanno con voi. Quel che era dal principio, quel che abbiamo udito, quel che abbiamo visto e con i nostri occhi, quel che abbiamo contemplato e che le nostre mani hanno toccato della parola della vita. Poiché la vita è stata manifestata, noi l'abbiamo vista e ne diamo testimonianza, e vi annunziamo la vita eterna che era presso il Padre e che ci fu manifestata. Quel che abbiamo visto e udito, noi lo annunciamo anche a voi, perché voi pure siate in comunione con noi, e la nostra comunione è con il Padre e con il suo Figlio Gesù Cristo. Queste cose vi scriviamo perché la nostra gioia sia completa. Queste cose vi scriviamo perché la nostra gioia sia completa. Questo è il messaggio che abbiamo udito da Lui e che vi annunciamo. Dio è luce e in Lui non ci sono tenebre. Se diciamo che abbiamo comunione con Lui e camminiamo nelle tenebre, noi mentiamo e non mettiamo in pratica la verità. Ma se camminiamo nella luce, come Egli è nella luce, abbiamo comunione l'uno con l'altro, e il sangue di Gesù, suo Figlio, ci purifica da ogni peccato. Se diciamo di essere senza peccato, inganniamo noi stessi, e la verità non è in noi. Se confessiamo i nostri peccati, Egli è fedele e giusto da perdonarci i peccati e purificarci da ogni iniquità. Se diciamo di essere peccato, lo facciamo mangiare. E la sua parola non è in noi. È perché non è. Devi scorrere, fratello, devi scorrere. Ok. se diciamo di non avere peccato, lo facciamo bugiardo, e la sua parola non è in noi. Figlioli miei, vi scrivo queste cose perché non pecchiate. E se qualcuno ha peccato, noi abbiamo un avvocato presso il Padre, Gesù Cristo, il giusto. È il sacrificio propiziatorio per i nostri peccati, e non soltanto per i nostri,
ma anche per quelli di tutto il mondo. Amém. Amém. Questo primo paragrafo, come ho detto all'inizio, porta degli insegnamenti che Giovanni vuole dare alla Chiesa e a noi oggi, come combattere quei falsi insegnamenti. Il primo insegnamento è: il vero cristiano ha una allegria completa, ha una gioia completa. Questi primi versetti, che vai da versetto 1 al 4, Giovanni sta parlando esattamente di questo, che il vero cristiano ha questa allegria completa. Questo è, possiamo dire, il preambolo, o la introduzione, o la prefazione che l'autore fa a questa lettera, parlando della parola della vita. In riassunto, parlando di Gesù. Gli gnostici dicevano che c'era separazione fra il sacro e il profano, tra il materiale e il spirituale. I docenti dicevano: no, Gesù non è venuto in carne, perché Dio è santo, non può incarnarsi, perché la carne è peccatrice. E Giovanni comincia dicendo: noi abbiamo visto, io e gli altri apostoli e tutte le persone che hanno ascoltato il messaggio di Gesù, noi abbiamo visto. Io, Giovanni, ho toccato in Lui. Alleluia. Io sono vissuto vicino a Lui. Alleluia. Giovanni dichiara di appartenere al gruppo, al numero dei testimoni oculari che hanno vissuto con Gesù. Grazie. Quindi è una forte testimonianza, perché lui stava parlando della sua esperienza di vita con Gesù, stava vivendo con Gesù. L'autore definisce questa sua proclamazione così: quello che abbiamo udito con le nostre orecchie, quello che abbiamo visto con i nostri occhi, quello che abbiamo contemplato e le nostre mani hanno toccato. Quindi nessuno può rifiutare questa parola, perché è una testimonianza vera. Lui ha vissuto, sta parlando di quello che ha vissuto. Con queste parole introduttive l'Apostolo lancia i suoi primi insegnamenti contro le eresie che turbano la Chiesa. Gli anticristi hanno introdotto nuove idee che non sono quelle che erano dal principio. Loro non erano là con Gesù. Giovanni afferma che la sua lettera sviluppa le verità originarie e sicuramente attestate riguardanti il messaggio della vita. Per avere la vita abbiamo bisogno di conoscere Gesù. Abbiamo bisogno di vivere con Gesù. Abbiamo bisogno di toccare in Gesù. Che verità erano queste? I messaggi concernenti al Figlio di Dio, che è la vita. Lo scopo di Giovanni è che i lettori siano in comunione con gli apostoli. Perché essendo in comunione con gli apostoli, sono in comunione con i seguaci, i figli, i servi di Gesù. E quindi sono in comunione con Gesù, con il Padre, con lo Spirito Santo. Amém. I falsi insegnamenti negavano che i lettori possedessero la vita eterna. Abbiamo cantato há pouco: vivendo per sempre. Alleluia. Per sempre con Gesù. Il pericolo che i lettori affrontavano consistevano nella possibilità di essere trascinati nell'oscurità dalle seduzioni degli anticristi. Io vi dico, anche oggi dobbiamo essere attenti alle seduzioni dei falsi insegnamenti. Il pastore ha citato há pouco la dottrina della prosperità, uno dei insegnamenti che ha devastato la Chiesa, specialmente nell'America Latina e America Centrale. Dobbiamo essere attenti. Viviamo nell'Europa,
dove i falsi insegnamenti hanno introdotto dell'umanismo, della mancanza di fiducia in Dio, della mancanza di fede nel vero Dio, della dottrina di una vita religiosa, ma senza la presenza del vero Dio. Altro ieri guardavo quel programma della Focus e stava passando quel Freedom che parlava delle reliquie della Chiesa e hanno mostrato un luogo che c'è a Provenza, che c'è un coso là fatto di oro, ma con un teschio che dicono che è di Maria Maddalena. Piedi. No, a Provenza Maria Maddalena. In Italia c'è i piedi di Maria Maddalena. Sono reliquie di una religione vuota della presenza di Dio. E Giovanni sta parlando di un comportamento, di una vita che vive in comunione con Dio, non racchiudendosi dentro di queste reliquie, ma racchiudendosi dentro di questa reliquia, la parola di Dio, di questa dove troviamo la vita eterna. Quindi dobbiamo essere attenti di non essere trascinati in queste eresie. Lo scrittore stesso e gli apostoli, suoi compagni, raggiungevano la piena gioia spirituale per causa di questa comunione. E è per questo che nel versetto 4 lui dice che queste cose le scriviamo perché la nostra gioia sia completa. Come io posso avere una gioia, un'allegria completa in un mondo di turbolenza, in un mondo pieno di peccato? Ma Giovanni sta dicendo che il vero credente ha una gioia completa. Tu già sei fermato a pensare in questa dichiarazione di Giovanni? De avere una gioia completa significa se io ho un'allegria completa in ogni giorno, io sono soddisfatto di quello che sono, di quello che ho, di dove vivo e con chi io vivo e perché io vivo. Alleluia. Non dipende dalle condizioni, non dipende dalle circostanze, dipende soltanto dalla mia comunione con Lui e con i suoi servi. Per Giovanni, avere un'allegria completa, avere una gioia completa è conoscere Cristo, è avere intimità con Cristo, è vivere in comunione con Lui, è vivere in comunione con i fratelli. Per questo io non accetto quando una persona dice io sono in comunione con Dio, ma non voglio andare in chiesa, non voglio trovare i fratelli, perché là ci sono dei problemi, ci sono delle circostanze che non voglio, quindi io sono fedele da solo. No, la Bibbia non ci insegna così, la Bibbia non dice che la vita di un cristiano è così. Io ho bisogno della sorella, del fratello, dei fratelli per avere questa comunione e dimostrare questa comunione al mio Dio. Alleluia. Perché Dio non è qui in carne e ossa, ma Lui è presente qui. Io non posso dire che ho comunione con Lui, che non lo vedo, e se non ho comunione con i miei fratelli. Avere una gioia completa è conoscere Cristo, è sentire la sua presenza nella mia vita. Se sto ristrutturando la casa come abbiamo fatto tanti giorni, grazie a Dio sta andando bene, potrò invitarvi a venire a casa, ma un po' di tempo. Ma sta diventando bello. Se sto là facendo quei lavoretti che a volte è un po' difficili, a volte dobbiamo rifare le cose,
não só perché costruiscono i muri un pochettino storti, fare di squadra, e quello mi dà tanto fastidio quando vanno a fare le cose, ma dobbiamo affrontare questi problemi e dobbiamo ringraziare il Signore, anche se dobbiamo rifare 10 volte, perché il Signore è lì. Sto facendo quello anche per la gloria di Dio. Devo sapere che ogni cosa, ogni martellata che io do nella macchina per aggiustare quelle grandine che hanno distrutto la macchina, io sto facendo per la gloria del Signore. Non solo per il sostenimento della mia famiglia, della mia moglie, il mio sostenimento, ma perché sto facendo per la gloria del Signore. Tu sai che ogni cosa che facciamo non c'è differenza tra il sacro. Oggi è domenica, vado in chiesa, è sacro. Domani ho le mani sporche perché sto lavorando sotto un cofano che è pieno di olio lì. No, quello non è profano. No, quello lì è per la gloria di Dio, questo è per la gloria di Dio. Ogni cosa che faccio, il mio respirare è per la gloria di Dio. Alleluia. Per te io vivrò, per te io canterò. Vivrò e vivere è ogni momento. E per questo Giovanni sta dicendo: il vero cristiano ha un'allegria completa. Ripetiamo: il vero cristiano ha un'allegria completa. Ma Giovanni non si ferma qui, lui va avanti e dà un secondo insegnamento dentro di questa pericope, di questo paragrafo. Il vero cristiano deve vivere nella luce. Perché? Dio è luce. È molto bello vivere un'allegria completa, ma io devo ricordare che il mio Dio è luce, in Lui non ci sono tenebre. Questo è il messaggio che abbiamo udito da Lui, che vi annunciamo. Dio è luce, in Lui non ci sono tenebre. Dio è luce, in Lui non ci sono tenebre. Giovanni è un apostolo che ha sentito più di quello che è stato scritto, di quello che lui ha scritto qui in questa lettera. Scrivendo nel suo Vangelo, capitolo 21, versetto 25, lui dice: ora vi sono ancora molte altre cose che Gesù ha fatte. Se si scrivessero una a una, penso che il mondo stesso non potrebbe contenere i libri che se ne scriverebbero. Alleluia. Io mi pongo a immaginare quante cose Giovanni ha ascoltato. E dopo lui ha fatto possiamo dire, un riassunto, scrivendo il Vangelo e lettere e dopo l'Apocalisse. Un riassunto di quello che lui ha ascoltato. Giovanni senza dubbio sta pensando a Dio come a colui che ha rivelato la sua propria santità. Enquanto luce, Dio rivela il peccato dell'uomo e lo condanna. Non dobbiamo dimenticare, Dio e il peccato non si può mischiare, perché Lui è luce, l'oscurità non si mischia con la luce. Se l'uomo cammina nell'oscurità, si nasconde alla verità che la luce rivela. Poiché Dio è luce, ne segue che un credente non può realmente sostenere di essere in comunione con Lui mentre vive nell'oscurità. Giovanni avverte: se diciamo che abbiamo comunione con Lui e camminiamo nelle tenebre, noi mentiamo e non mettiamo in pratica la verità. Noi mentiamo e non mettiamo in pratica la verità. Se i credenti vivono nella luce dove Dio è, allora c'è comunione
reciproca fra lui e loro, fra lui e noi. Per camminare secondo la luce sarebbe necessario una perfezione priva di peccato, e quindi agli esseri umani che sono preda del peccato la comunione con Dio sarebbe impossibile. Giovanni non pensa ai credenti come a uomini senza peccati, anche se camminassero nella luce, come dimostra l'ultima parte di questo versetto. La purificazione dei peccati viene soltanto attraverso il potere purificante del sangue versato dal nostro Signore Gesù Cristo. Per questo è per causa del sangue di Gesù versato in quella croce che noi possiamo avere comunione con Lui. E è per questo che, essendo Dio luce, e noi esseri umani peccatori, possiamo avere comunione con Lui tramite soltanto Gesù. Senza Gesù è impossibile arrivare a Dio Padre. Senza Gesù è impossibile all'essere umano avere comunione con Dio. Che dice, io credo in Dio, ma non mi serve Gesù, non crede, non ha Dio. Perché senza Gesù, senza intermediazione di Gesù, non abbiamo possibilità di avere comunione con Lui. Per questo il terzo e ultimo insegnamento di questa pericope, la condizione per vivere nella luce è rinunciare al peccato. Ripetiamo, la condizione per vivere nella luce è rinunciare al peccato. Se qualcuno afferma di essere senza peccato per un breve periodo di tempo e sostiene di aver raggiunto questa condizione in continuità, questa affermazione è falsa. Non è vero. I credenti devono essere sempre pronti a riconoscere gli errori, i peccati che la luce di Dio rivela nella loro vita. Ogni volta che il Signore dice, questo non va bene, dobbiamo riconoscere. Giovanni afferma che Dio è giusto quando perdona il peccato del credente, a motivo del sacrificio espiatorio. Sa cosa significa sacrificio espiatorio? Significa che Dio, attraverso Gesù, ha sostituito te e me nella croce. Alleluia. Quella croce non era di Gesù. Quella croce era per me e per te. Alleluia. E Gesù ti ha sostituito. Il sacrificio espiatorio. Quando più si compreende corretamente attraverso l'intimità con Dio, come camminare nella luce, tanto più questi concetti diventano chiari. Io capisco che sono un peccatore e ogni volta che sbaglio chiedo perdono. Abbiamo visto nel testo di Isaia 55 che Dio non si stanca di perdonare. Vedo che è lo Spirito Santo che guida la sua Chiesa. Io non sapevo di questo testo, ma il testo está intimamente collegato com o texto que o Senhor ha messo nel mio cuore. O Senhor não se stanca di perdonare. No versetto 10, vediamo che quando un cristiano pecca, quando il cristiano non deve mai negare di aver peccato. Se diciamo di non aver peccato, lo facciamo bugiardo. E la sua parola non è in noi. Negare il proprio peccato di fronte alla testimonianza di Dio, che afferma il contrario, significa fare Dio bugiardo. Un bugiardo. Nel capitolo 2, versetto 1, io vedo Giovanni come un padre che cerca di accogliere i suoi figli
come a volte facciamo noi, di fare quello, schiavo di dire, svegliati, stai peccando. Figlioli miei, vi scrivo queste cose perché non pecchiate. Giovanni si rivolge ai lettori com affetto, come un apostolo che esprime la propria preoccupazione paterna con i suoi figli. I peccati sono una realtà, nonostante Giovanni si auguri che i suoi lettori non ne commettano. Ma è una realtà nella nostra vita. Chi oggi può dire qui, io non pecco? È un bugiardo che lo dice. Quelli falsi insegnanti che cercavano di entrare nella chiesa e hanno entrato nella chiesa, hanno distrutto tante chiese, che cercavano di separare il materiale dello spirituale, la manifestazione fisica e terrena di Gesù, del suo corpo, e dire che era solo apparenza. Cercavano di introdurre questi concetti che noi possiamo essere perfetti senza la presenza di Dio. E non lo possiamo. Il peccato è una realtà nella nostra vita, anche se non lo vogliamo. Perciò Giovanni li assicura in questo modo: e se qualcuno ha peccato, noi abbiamo un avvocato presso il Padre, Gesù Cristo, il giusto. Lui è il nostro avvocato. Lo scrittore ha in mente un avvocato della difesa che presenta il caso del proprio cliente davanti a un tribunale. Bisogna riconoscere che la misericordia ottenuta è grazie alla difesa di Cristo per noi. Ogni grazia di Dio è dovuta al sacrificio di Cristo sulla croce, completo e sufficiente. Non c'è bisogno di guardare o sorvegliare dei giorni o riempire o adempire la legge. È soltanto Gesù, è soltanto grazia. È per questo che la Chiesa cristiana ricorda sempre che è solo per grazia che noi otteniamo la salvezza. È solo attraverso Gesù. È solo per fede. Così perfetto è il sacrificio espiatorio compiuto da Gesù Cristo, secondo il valore di Dio e il volere di Dio, che quest'opera è efficace non soltanto per i peccati dei credenti stessi, ma anche per quelli di tutto il mondo. Per questo che noi dobbiamo essere missionari. È per questo che il cristiano deve annunciare la parola di Dio con la sua bocca, con il suo corpo, con il suo modo di vivere. Deve annunciare, perché non è solo per noi, è per tutti, per gli altri. L'Apostolo Paulo, scrivendo ai Coríntios, nella seconda lettera, capítulo 5, versetti 14 e 15, parla così: infatti l'amore di Cristo ci costringe, perché siamo giunti a questa conclusione, che un solo morì per tutti, quindi tutti morirono, e quelli morì per tutti, affinché quelli che vivono non vivano più per se stessi, ma per colui che è morto e risuscitato per loro. E lo scrittore di Ebrei, della lettera agli Ebrei, che non sappiamo chi è, sapremo, penso in cielo, spero, una delle mie note che devo chiedere a Gesù chi è l'autore di Ebrei. Però vediamo, capitolo 2, versetto 9, però vediamo colui che è stato fatto di poco inferiore agli angeli, ciò è Gesù, coronato di gloria e di onore a motivo della morte che ha sofferto, affinché per la grazia di Dio
gustasse la morte per tutti. Quindi Gesù morì per noi. La croce ha realmente soddisfatto completamente le esigenze della giustizia di Dio, e ora la sua grazia e la sua misericordia sono fruibili, sono recepibili da coloro che sono stati salvi da ogni discepolo di Gesù. Che cosa possiamo applicare di questi 3 insegnamenti che Giovanni ti dà per combattere queste false dottrine? Cosa possiamo applicare alla nostra vita oggi? Perché questo messaggio non è solo per 2000 anni fa, ma è per noi oggi. Dal primo insegnamento impariamo che come credenti in Cristo Gesù abbiamo la gioia, l'allegria completa. Questo significa che la nostra allegria non dipende dalle circostanze. Se estou in sofferenza, Gesù è con me. Se sono malato, come il pastore è stato questa settimana in ospedale, Gesù è lì con me. E sono delle opportunità che o Senhor ci dà che a volte noi non li capiamo. Se sono al lavoro, Gesù è lì con me. Se sono in viaggio, Gesù è lì con me. Se c'è la turbulenza nel viaggio, Gesù è lì con me. Se l'aereo cade, Gesù è lì con me. Se non cade, se arriviamo al punto di destinazione, Gesù è lì con me. Non importa dalle circostanze. Io quando prendo un aereo, a volta comincio a guardare, quando c'è la turbulenza, comincio a guardare la faccia delle persone. Io normalmente sono lì tranquillo, perché se sarà il mio ultimo giorno, arrivo in cielo, non ho più bollette, sono tranquillo. Ma le persone, la maggior parte delle persone, quando guardo le facce, sono disperate. C'è qualcuno che a volte prende anche la mano di quello che mai ha visto, prende lì e sta no tênis, quasi stringe di forma che quasi rompe la mano dell'altro, perché è preoccupato. Potrà essere l'ultimo momento, ma chi ha l'allegria completa è lì. Grazie. Alleluia. Pastor, eu posso te dizer uma coisa aqui, Allora, io quando sono ancora in processo, né? Quando sono nell'aereo, aqui começa aquele processo. Guarda, Senhor, questo qua è un uccellino piccolino nelle tue mani. Però se capta qualcosa, mi fai sentire pouco. Mi fai sentire pouco, per cortesia. Questa è a mia preghiera sempre. Noi rendiamo dalle turbulenze, beh, questa settimana scorsa uno è morto in una turbulenza. Sì, è vero. Só a turbulenza, daí não é caduto, né? Immagina è stato questa turbulenza, né? Perché il significato di questi 1000 metri Sì. proprio nella... Immagina che era lì. Cuore, no? Per il cuore, immagino. È opportuno, anche perché quando hai una certa età, ciao. Bom, mas nós que siamo cristiani, anche se abbiamo un problema di cuore, Dio conforta. già abbiamo un problema di pressione, io un anno fa ho cominciato a sentire questo, dobbiamo fare attenzione, ma abbiamo l'allegria completa. Questo è che importa, sappiamo dove andremo. Io per te, io vivrò, per te io canterò, per te io andrò. Dal secondo insegnamento, il vero cristiano deve vivere nella luce. Deve rinunciare, vivere nella luce. Impariamo che come figli di Dio, figli della luce, dobbiamo vivere nella luce. Questo implica che i figli della luce devono abbandonare il peccato. Il terzo e ultimo insegnamento. Da condizioni per vivere nella luce. Deve rinunciare, il vero cristiano deve rinunciare al peccato.
Rinunciare significa che il peccato non va via da se stesso, dalla sua volontà. Io devo fare qualcosa. Che è questo qualcosa che devo fare per rinunciare al peccato? Devo combattere contro me stesso. L'Apostolo Paulo usa un'espressione che mi piace tanto, che lui dice che lotta contro se stesso di forma come se dasse dei pugni nell'aria. Immaginate dare pugni nell'aria, no? Ma esattamente questa è la lotta che abbiamo con noi. È quella storia dei due cani, né? Non so se già l'ho raccontato qua. Due lupi più che altro. Due lupi e due cani. Io conosco in brasileiro due cani. Una persona aveva due cani e due lupi, o due leoni. E sempre faceva l'aposta in uno e quello vinceva. Quando l'altra settimana faceva l'aposta nell'altro e quello vinceva. Una persona curiosa arriva da me, come sai? Ele que vince, tu sai sempre quello che vince. Parli con il cane, com'è questa storia? Non è semplice. Nessa settimana che io voglio che quello bianco vinca, io lascio il nero senza mangiare. Do tipo solo al bianco. Nella settimana che io voglio che il nero vinca, io lascio il bianco senza mangiare. Do tipo all'altro. E quindi io so che vincerà. Come noi stiamo alimentando nostra nuova natura e la nostra vecchia natura? Sono il nero e il bianco. Sto alimentando più il nero o più il bianco? Più la nuova natura, io canto, io lodo, io leggo la parola, io faccio la meditazione, io parlo con il mio Signore, io prego, io contemplo la natura, ringrazio il Signore per ogni cosa. Ou estou sempre lamentando, hoje c'è pioggia, che brutto tempo, hoje c'è sole, che brutto sole, hoje c'è la grande, che brutto. Eu já ringrazio perché sono più macchine da riparare, ma siamo sempre lamentando, perché stiamo alimentando il vecchio uomo. Ricordate, noi abbiamo i due. Io so che era un po' prima del pranzo, ma mi piace sempre ricordare un'espressione che l'Apostolo Paulo usa scrivendo ai Romani per simboleggiare che lotta che è questa che noi abbiamo. E lui usa un'espressione che si chiama peccato, no? Di morte. Io sono attaccato a questo peccato di morte. Come Paulo usa l'espressione corpo di questa morte. Sabe cos'era questo per i romani? Era una forma di uccidere le persone condannate. Legavano una persona condannata a un cadavere. E mentre il cadavere decomponeva, i vermi che uscivano dal cadavere uccidevano il vivo. Questa espressione, corpo di questa morte, che Paulo usa, perché Paulo è stato un soldato romano, è esattamente questo. Per ricordare che noi abbiamo il corpo di questa morte anche noi. Quando tu sdrai nel tuo divano, nel tuo letto, lui è lì con te, il cadavere. Quando abbracci la tua moglie, il tuo marito, lui è lì con te. Non dobbiamo dimenticare questo. Abbiamo il corpo di questa morte con noi, vecchio uomo e nuovo uomo. Vorrei concludere con alcune domande. Che peccati o che peccati mi impediscono di vivere questa allegria completa, questa comunione completa con il Signore, con Dio Padre, con Gesù Cristo, con lo Spirito Santo? La seconda domanda: quando pecco, sono umile per riconoscere il mio peccato e chiedere perdono sia a Dio che a un'altra persona? O sto sempre giustificando i miei peccati, sia a Dio, sia al mio fratello o alla mia sorella? Vorrei finire questo messaggio
leggendo insieme a voi. Come posso vivere nella luce? L'Apostolo Giovanni risponde nel versetto 9, che vorrei leggere insieme a voi. Leggiamo. Se confessiamo i nostri peccati, Egli è fedele e giusto da perdonarci i peccati e purificarci da ogni iniquità. Che Dio ci aiuti. E noi possiamo essere fedeli a Lui. E ogni giorno ricordiamo che siamo peccatori, ma siamo benedetti del Signore, che si è fatto peccato per noi. Che Dio ti benedica e benedica la nostra settimana. Amen. Gloria a Dio. Grazie Gesù.